fare shopping interessando a tratti segmenti di produzione o di mercato o di settori diversi. Noi non siamo a svendere niente. Le istituzioni faranno di tutto per evitare il disastro economico e sociale che si profila all'orizzonte se Wanbao deciderà di mollare ACC anzitempo, e cioè molto prima dei 18 mesi garantiti al tavolo del Mise lo scorso ottobre. E quando si dice tutto non si tratta di una buttata eufemistica, perché la multinazionale cinese, partecipata dalla municipalità di Canton contestualmente al disimpegno in ACC, ha messo già gli occhi sull'interporto di Padova e le banchine del porto di Venezia. Qui si fa l'ultimo compressore che si fa in Europa di fatto, e chiuderlo perché magari si sposta la produzione in Cina e poi magari portare gli occhi sul porto di Venezia, l'interporto di Padova, il porto di Trieste. Questo non può funzionare. Quasi 4 ore è durato il Consiglio di sorveglianza socio-istituzionale convocato d'urgenza dopo l'annuncio della chiusura dello stabilimento a febbraio, e la tensione si è potuta tagliare con il coltello, tanto da far saltare la plomba di Mr. Lu. Il Consiglio di sorveglianza vuole vedere i conti, sapere se ci sono soldi sufficienti per garantire le spettanze ai lavoratori e se è vera l'esistenza di un plafond contingentato già all'epoca dell'acquisizione. È evidente che dal punto di vista del diritto commerciale si sarebbe posto un problema grave di condotta unfair da parte di Wanbao, una vera e propria turbativa d'asta. Una situazione inaccettabile dal punto di vista giuridico, dice Maurizio Castro. Io credo quindi che vi sia la possibilità da parte di Wanbao di continuare negli investimenti necessari per traghettare ACC dalla sua proprietà, la proprietà di un operatore internazionale voglioso di recuperare tutta la qualità competitiva che ancora può esprimere questo sito. Durissimi i rappresentanti delle organizzazioni sindacali CGIL, CISL, UIL e le RSU, che a gran voce chiedono l'intervento del governo e del Mise. Alla politica assente oggi la stoccata più severa. Oggi la situazione richiedeva la loro presenza perché un lavoratore di Mel non vale meno di un lavoratore di Taranto. Altre 4 ore di sciopero oggi, atti dimostrativi a oltranza sono annunciati dai sindacati che chiedono di investigare su Wanbao senza pietà, anche sotto il profilo ambientale.